5 Destra 4 più 50 con dosso cieco Destra 3 più Per sinistra 3 più lunga Due tempi Per destra 4 cieca vai Per sinistra 4 Per sinistra 3 vai Per destra 4 su dosso e vai 30 Destra 4 su dosso e vai 30 Di tarda destra 4 meno cieca 10 Attenzione Destra 3 più Subito sinistra 3 più lunga Ripeto subito sinistra 3 più lunga In sinistra 3 più Per destra 4 cieca su dosso vai 40 Dosso su sinistra 5 cieca 20 Attenzione destra 3 taglia tutto 20 Destra 3 più lunga Per sinistra 3 veloce Per destra 3 più lunga Taglia tutto Ripeto per destra 3 più lunga Taglia tutto 50 con dosso cieco vai Destra 3 più lunga scende Taglia 10 Sinistra 3 più chiude vai 20 Ripeto sinistra 3 più chiude vai 20 Dosso su destra 4 più Non mollare Continua 4 lunga vai 70 Sfila sinistra All'albero ritarda Destra 3 più lunga Veloce chiude poco all'alberone 20 Attenzione sporco In sinistra 3 veloce Chiude 3 lunga vai Per destra 3 più taglia Ripeto per destra 3 più taglia In destra 4 lunga Non mollare Dosso su sinistra 4 cieca vai Dosso in destra 3 più sfiora scende Sinistra 4 cieca Dosso in destra 3 più sfiora scende Subito sinistra 3 lunga In destra 3 più vai Per ritarda destra 3 veloce Subito sinistra 3 più lunga Subito sinistra 3 più lunga Per destra 3 veloce Stai sotto In sinistra 5 In sinistra 5 Chiude 4 più Non mollare Per destra 3 più vai 60 sinistri 60 sinistri Dosso su destra 5 piena Non mollare Sinistra 4 più Vai 30 destri Attenzione all'albero Destra 3 più Dossata vai Per sinistra 3 lunga Sporca scivola Sinistra 3 lunga Sporca scivola In destra 3 più cieca Non mollare 40 destri con dosso Scendono al cartello Destra 3 più Per sinistra 3 veloce Apre 60 sinistri sfiora Destra 4 più con dosso Grande scende Ripeto Destra 4 più con dosso Grande scende Sfiora a sinistra Per destra 3 veloce Al cartello chiude Per sinistra 3 più vai Ripeto Sinistra 3 più vai In destra 3 più lunga Ceca Alvedi albero Sinistra 3 sporca Scivola Per destra 4 lunga Chiude 3 più lunga vai Ripeto Destra 4 lunga Chiude 3 più lunga vai In destra 4 lunga Sporca Ritarda addosso Su destra 3 più Chiude 40 scendono Destra 3 più chiude 40 scendono Al cartello Sinistra 3 veloce Sporca Per destra 5 lunga Non mollare Apre 80 su dosso Ripeto Destra 5 lunga Non mollare Apre 80 su dosso Ritarda Al cartello Destra 4 meno lunga Credici E alla retta E alla retta Chiude 3 più lunga vai Chiude 3 più lunga vai In sinistra 4 meno Per destra 5 Ceca lunga In destra 5 Per sinistra 4 più lunga Dosso In destra 3 più lunga Attenzione Scende Chiude 3 dopo Subito sinistra 3 lunga Subito sinistra 3 lunga Apre in sinistra 4 lunga Vai 10 Dosso Su destra 3 più lunga vai Per destra 3 più Chiude al ponteggio 10 Destra 3 più Chiude al ponteggio 10 Sinistra 3 vai Per destra 3 veloce In sinistra 4 più Apre 20 Infila sinistra Sudosso In destra 3 più Ceca vai 10 Attenzione Scican con ingresso a destra Inversione destra vai Per inversione sinistra Per inversione sinistra Per inversione destra Per inversione sinistra Attenzione Scican Inversione destra Per inversione sinistra Attenzione Scican Attenzione Scican Almudetto ritarda Destra 3 più lunga vai 30 Sfiora sinistra Allo specchio Attenzione Destra 3 non tagliare Attenzione destra vai Non mollare più 60 condosso 60 condosso Bravo Sinistra 4 più Ceca lunga Non mollare Per destra 4 più lunga Non mollare Fino al palone E al palo ritarda Destra 3 più lunga 30 vai Al palo ritarda Destra 3 più lunga 30 Per sinistra 3 Veloce lunga In destra 4 più In destra 4 più 12 sotto In destra 4 più Al cancello Ritarda Destra 3 più sale 70 condosso Attenzione Attenzione Sinistra 3 chiude Lunga Ripeto Attenzione Sinistra 3 chiude Lunga Per ritarda Destra 3 veloce Vai 20 condosso Ripeto Destra 3 veloce Vai 20 condosso Su sinistra 3 più Ceca vai Altri 20 Sinistra 3 più Ceca vai Altri 20 Sinistra 3 più lunga Taglia Per destra 3 più Ceca Condosso Vai Per destra 4 scende Non mollare Per sinistra 4 meno meno Apre 40 Non mollare Ritarda Sinistra 4 meno meno Apre 40 Non mollare Ritarda Destra 3 più Ceca Non mollare Destra 3 più Ceca Non mollare In destra 5 lunga Per destra 4 Ceca Vai Bravissimo Per destra 4 Ceca 10 Attenzione Sinistra 3 più Lunga Per destra 4 più Al cartello apre 150 Godosso Ceca scende Non mollare più Sinistra 4 meno Al cartello In destra dritta Condosso 20 Ripeto Sinistra 4 meno In destra dritta Condosso 20 Stacca al biro Destra 3 meno Lunga Per ritarda Sinistra 3 meno Lunga Sporca Gira Ripeto Ritarda Sinistra 3 meno Lunga Sporca Gira Per destra 5 A vista Per destra 5 A vista Ritarda Adosso Su destra 4 meno Ceca 70 Sfira Sinistra 4 più Ripeto Sfira Sinistra 4 più In destra 4 dritta Condosso Ceco Vai 50 Vai 50 Ritarda Adosso Su destra 3 più Lunga Chiude Vai Per sinistra 4 meno Lunga Vai Continua 3 più Lunga Al muretto Vai Continua 3 più Lunga Al muretto Vai Per destra 3 Taglia 10 Destra 3 taglia 10 Sinistra 4 meno Condosso Bravo Sinistra 4 meno Condosso Ritarda Destra 3 più Lunga Vai Per sinistra 3 Tonda E vai 60 Ripeto Sinistra 3 Tonda E vai 60 Ritarda Destra 4 meno Ceca Lunga E vai 40 Condosso Ripeto Ritarda Destra 4 meno Lunga Vai 40 Condosso Per ritarda Sinistra 3 più Lunga Chiude 3 meno Lunga Chiude 3 meno Lunga Bravo Bravissimo 639 Bravissimo